musica galassi carica il mancino occasione colossale dopo neanche un minuto di gioco a correre sponza uno sguardo in mezzo poi con l'esterno parata di sopranzi Rizzo e Marchetti sul punto di battuta sembra volerci andare Marchetti così è i difensivi il Nant va alla conclusione Euro goal dell'attaccante del Nant che porta in vantaggio la sua squadra Rosati ecco Pomili elegante il suo cambio di gioco al volo ci ha provato Mancini difficile questo cambio di gioco sponza ha recuperato il contropiede del Nant la parata da parte di sopranzi e poi non ci hanno opportunito ancora per Nant è salvataggio sulla linea si salva in qualche modo il Siviglia calcia il Siviglia direttamente la caccia di punizione non si lascia sorprendere Ferrazza carica il destro sotto l'incrocio il tiro di Ialungo un gol da favola sul punto di battuta Martinelli ingresso in aria lo scarico per Pomili si fiora il gol sul punto di battuta per il Nant sponza tante passi di sponza ma con il destro pallone che esce Ialungo ci riprova Ferrazza concede solo il calcio d'angolo al volo Martinelli c'è lo schema il tocco dell'attaccante il pallone che esce di poco sponza insiste inarrestabile sponza ottima la parata da parte di sopranzi Ferrazza e poi c'è il clamoroso errore sbarione difensivo Petrucci ne approfitta passa in vantaggio il Siviglia 2 a 1 contro il Nant Pomili carica il destro sopranzi si supera cambio di gioco stop sontuoso di Mancini insiste Mancini infermabile Mancini la parata di sopranzi che gli sbarra la porta in faccia Marchetti con l'interno si deve superare Ferrazza sponza mette a sedere un uomo non il secondo e poi Morgagni stava per trovare il colpo grosso 4 uomini in barriera per sopranzi occhio a Mancini un vero specialista di questi calci punizione Petrucci sul secondo palo Florenzani di testa schiaccia c'è Purtina per il numero 7 la parata dell'estremo difensore del Nant attenzione alla battuta di Pomili quando siamo al tramonto del match la girata di Morgagni un tiro che termina alto sopra la traversa Cala il sipario al campo W vince l'Europa League il Sivilla battendo per 2-1 Giovani che伺 che l' mole l' deutsche ha raggiungo Grazie.